Ti vogliamo lodare com'ora di sempre della nostra vita, per poter godere della Tua presenza nell'eternità. O Maria, accorgi la nostra preghiera, rendici sempre tutto ai figli desiderosi della Tua presenza. Amén. Nostra Signora di Voto, Maria, Regina della Paz, Sant'Averno Voto, e la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi in anima a sé. Amén. O Maria, Regina della Paz, Amén. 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 Amén.